sa che la Lega è diventato il primo partito di Livorno? Sì, io sono leghista. Nella storica Roccaforte Rossa di Livorno, dove nel 1921 è nato il Partito Comunista Italiano, strappata dai 5 Stelle al centro-sinistra nel 2015, adesso i sondaggi per le comunali del 2019 danno in vantaggio la Lega, primo partito col 24%. È la fine dell'era grillina. Gli garberebbe alla Lega essere il primo partito a Livorno, però non gliela fanno, perché Livorno ha sviluppato gli anticorpi verso un sistema che è quello che porta avanti la Lega, che tendenzialmente è una politica mirata alla pancia. Fra Movimento 5 Stelle e Lega? Io voto Lega, non ho problemi a dirlo. Fra Lega e 5 Stelle? Ah, io sosterrei la Lega. A Livorno, fino a 4 anni fa, la Lega era quasi inesistente, eppure in meno di un anno, nella nuova sede del Carroccio, sono già state fatte 600 tessere. Ma da dove provengono questi nuovi iscritti? Sia dal centrodestra, da un centrodestra che ha deluso. Una buona parte viene anche da chi ha votato, da chi ha creduto nel Movimento 5 Stelle, è rimasto deluso. Qualcosa anche dalla sinistra-sinistra. Quando 5 anni fa, ormai, il sindaco Nogarin vinse il ballottaggio, stappai lo spumante perché il dominio incontrastato della sinistra era crollato. Dopo tutti questi anni di governo del 5 Stelle, invece, un vero cambiamento non c'è stato. E quindi, adesso la città di Livorno è pronta a svoltare. Sì, si sente, ma io voterò Salvini, voterò. Sì, quante ne conosco io. Che le dicono? È che sono insoddisfatti di come vanno le cose, soprattutto dal punto di vista della sicurezza, la Lega dà più qualche certezza in più. I programmi sono molto più interessanti di quello che ci propongono gli storici fino ad oggi. Ma Nogarin va avanti per la sua strada e non esclude di ricandidarsi. Stiamo guardando alla città in una prospettiva di 10-15 anni, poi quello che farò io nei prossimi giorni lo vedremo concretamente, ma è probabile che ci sia una continuità. Io credo che la Lega abbia dimostrato di governare bene in Toscana e quindi continuerà a prendere consensi. Il 5 Stelle purtroppo sulle amministrazioni locali è deluso.